Ci troviamo nel fondo Carpaneta, che è un'azienda costituita da circa 220 ettari, di cui 130 volti alla coltivazione e circa 70 ettari di foresta e parco. L'azienda è costituita da un blocco unico, è caratterizzata anche da una stalla di vacche da latte per la produzione di latte. La gestione della stalla è volta al benessere animale e alla corretta alimentazione. Corretta alimentazione in un sistema di coltivazione biologica e biodinamica spinge a valorizzare un'alimentazione più naturale possibile. Questo si intende con l'apporto per la maggior parte di foraggi. L'alimentazione STG e il benessere animale, caratterizzato anche in questo caso da un pascolo e un paddock, sempre accessibile agli animali, determina un alto valore aggiunto al prodotto finito che è il latte, trasformato anch'esso dalla società agricola La Decima. L'azienda Carpaneta coltiva circa un 30 ettari di riso, tra i quali 5 ettari sono onice e invece tutto il resto è carnaroli. L'onice è una varietà precoce che si presta molto ai soufflé di riso, insalate di riso e fa parte ai risi lungo A, invece tutto il resto è carnaroli. Il carnaroli è un lungo B, è il principe dei risi, denominato per eccellenza, è un riso che si presta a fare tutto, è un riso bello, perlato, è un riso facile da cucinare come facile da lavorare in riseria e di ottima produzione. A pochi metri dal centro aziendale abbiamo un'oasi di biodiversità che è la foresta con annesso parco. Questo ambiente naturalistico, questa biodiversità si ripercuote anche nei terreni agricoli. Infatti abbiamo creato, grazie anche a un perimetro di siepi, un ambiente delimitato e unico a livello di animali, a livello di insetti e tutti quegli elementi che rendono l'azienda agricola nel suo complesso un ambiente isolato e puro.